Un omaggio al grande Roberto Murolo e sarà interpretato da una delle voci più belle della canzone napoletana. E qui con noi, con Tu sei una cosa grande, Angelica Siepe. Ciao Angelica, bentornata. Tu sei una cosa grande per me, una cosa che mi fa innamorare, una cosa che se tu guarda a me mi innamora così, guardando a te. Vorrei sapere una cosa da te, perché quando ti guardo così, se pure tu ti senti morire, non mi dici e non mi fai capire, ma perché? Dillo una volta sola, se pure tu stai tremando, dillo che mi va bene, con mia, con mia, con mia, voglio bene a te. Un amore sì, un amore sì, un amore sì. Tu sei una cosa grande per me, una cosa che tu stesso non sai, una cosa che non hai già avuto mai, una pena così, così grande, così grande, così grande. Angelica Siepe, omaggio a Roberto Murolo con Cantava. Ciao, bentornata. Ciao, come stai? Bene, tu come stai Sempre in Angelica? splendida forma, Grazie. sei veramente Ci bellissima. proviamo Angelica, ci proviamo. E piena di energia, questa è Grazie. la cosa più importante. Ma Roberto Murolo era severo come maestro? Era una persona speciale, sì, molto severo perché amava la puntualità, amava la vera canzone napoletana, quindi senza usare volgarità, ma cantare nel modo... Non ti ha mai sgridato? Qualche volta sì. Per cosa? Però io mi facevo perdonare perché gli facevo gli spaghetti al pomodorino fresco e quindi... Buoni! Cosa se ti piace le tue figlie Valentina e Serena? Quanti anni hanno adesso? Sono Sono cresciute? grandi. La prima è un avvocato, la seconda è una psicologa. Sono rovinata. Scusa, ma le hai fatte da piccola? Avevo 20 anni. 20 anni, sai. Ero vecchia quando mi sono sposata. Loro sanno cantare? No, assolutamente. Assolutamente. Amano tutto quello che fa la mamma e basta. Sì, vero? Sì, no. Ci stanno guardando? Sicuramente. Valentina e Serena, ciao, ormai Ciao. siete grandi, cioè, quindi... Angelica, ci sono tante canzoni qui napoletane bellissime, appunto, omaggio a Roberto Murolo. Qual è la tua preferita? Beh, Tu sei una cosa grande e Cantava, che poi è il brano nuovo di questo disco che ha scritto Enzo Gragnaniello, proprio un omaggio al maestro Murolo, che è una canzone ritratto. Infatti la prima frase dice teneva a voce che sapevi mar. Insomma, già questa è una poesia. Tu dove sei nata? Io sono nata a Salerno, saluto tutti i miei concittadini, ma sono cresciuta a Napoli. Ah vabbè, no, perché adesso non andiamo a Pompei. Bene, Ti bellissimo. piace? Ah, Pompei è Andiamo a meraviglioso. casa di una signora Ma napoletana. tu devi sapere che Bartolomeo Longo è un mio antenato. Ma dai. Sì, perché mio papà si chiamava Alfonso Longo.